la luna piena ti sei nato libero ed i sogni ti infangano perché il vecchio giaguaro non ti veda fra i cespughi del campo il vento ti socchiude lo sguardo mentre annusi la primavera spietata d'intorno un fremito veloce brilla su ogni tuo tenero tendine insieme alla lepre fuggir via l'erba sotto i piedi insieme al falco la nube diventar più grande con il tiglio abbandonarsi al gorgo delle vette celesti così scorge gli dèi la tua fiera inconsapevolezza fin nella notte fin nella solita luce di una luna piena sottratto al mio abbraccio di sciocca madre mi guardi col capo alzato e mi domandi piena di cosa